Stasera c'è qualcuno che non voleva saperne dormire E questo è l'unico sistema Se non mi schianto col telefono è meglio Eccolo qua Il nostro ragazzo Non vuole saperne ronfare Vero Ti dormi solo, un braccio alla zia stasera Cosa dici? Ne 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 Sta buono Dai Cos'è c'è? I miei pupazzetti Sì è circa mezz'ora che sto girando Con questo coso qua in braccio Perché non vuole saperne di addormentarsi Eh? Ma si può Ma si può Mostrillo magnifico Che mostrillo magnifico Ecco, cotto E qui?